A molte miglia dalla civilizzazione A un sogno per il futuro Un esperimento segreto Ha dato vita Ad una nuova razza Che semina terrore Stupidi animali Oh mio Dio Le pecore hanno qualcosa che non va Ci hanno aggrediti Che scemenza Spara di nuovo Che sta combinando Che cosa stavi facendo? Tu non capiresti mai Cos'è questo rumore? Qualcuno che sta a tuosare Oddio no Preparatevi Alla violenza Siamo in trappola Degli agnelli Le pecore sono impazzite Ah davvero? Oh no Black Sheep Sono qui dentro Ah! 하�hal Ad A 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